Dopo 21 anni mi stanno tormentando, è possibile che subisca delle richieste di recupero crediti per debiti anche molto vecchi, anche di oltre 20 anni. Sarà lei che potrà andare a contestare il credito richiedendo tutta la documentazione per verificare se il credito è prescritto. Bisogna richiedere anche la documentazione a prova dell'interruzione della prescrizione, quindi il creditore deve dimostrare che ha fatto le dovute raccomandate per interromperla. Nel caso in cui non fosse riuscito a farlo, sarà possibile richiedere la cancellazione del debito. Eventualmente ci contatti al link in bio per una consulenza gratuita.